Oggi parliamo di punto. Analizzeremo un piccolissimo elemento della scrittura musicale. Cercheremo di spiegarlo più per apprezzare o per conoscere meglio ancora quella che è il significato per poi poterlo riconoscere. Come sempre, noi facciamo questi video, questi piccoli incontri per cercare di conoscere qualcosa in più dell'ambito musicale. Più conosciamo e più possiamo scegliere in maniera consapevole. È una cosa di base, ma importante. Analizziamo quindi prima un aspetto proprio teorico di che cos'è questo punto. È un aspetto minuscolo che dà un effetto poi ritmico di durata ai suoni. Andiamo nello specifico. Dove trovo il punto e cosa significa? Il punto, inteso proprio come punto di durata, di allungamento, perché possiamo trovare anche altri tipi di punti sullo spartito, sul pentagramma, quello che noi analizziamo oggi è quello che prolunga i suoni. Abbiamo già visto, se avete avuto la possibilità di vederlo, se no potete sempre farlo, in un altro video che era contralto e mezzosoprano, abbiamo approfittato di quelle voci per analizzare su uno spartito anche un altro segno della notazione musicale, della scrittura musicale che prolunga, lega le note, la legatura di valore. Oggi noi analizziamo il punto, che è un altro elemento che prolunga le note. In questo caso il punto ha una definizione proprio rigorosa. Lo ritrovate fisicamente, visivamente, a fianco della nota, quindi alla sua destra, proprio del pallino della nota, e quando trovate questo segno vuol dire che la nota si allunga della sua metà. Cerchiamo di rendere sempre il più pratico possibile. Sapete che le note, le durate, possono avere due modi per essere indicati, o perlomeno proprio due linguaggi diversi, due nomi diversi. O si usano le frazioni, che sono più legate all'ambito matematico e forse anche più comode da riconoscere, ed è quello che faremo noi, o si usano i termini, quelli storici, viene sempre in mente Totò, croma, biscroma, eccetera, eccetera. Se invece parliamo in termini più comodi, insomma, le frazioni le abbiamo studiate tutti, allora parliamo di un quarto, due quarti, tre quarti, eccetera, con tutte le durate. Qui torniamo al nostro punto. Il punto allunga la nota della sua metà. Se abbiamo una nota da due quarti e in fianco troviamo un punto, due quarti è la nota, il punto prolunga la nota della sua metà, quindi un quarto, abbiamo una nota da tre quarti. Vale sempre in ogni ambito. Qui se abbiamo una nota da un ottavo con il punto allungherà la nota di un sedicesimo. Direi che può bastare, come definizione. Ma all'orecchio posso riconoscere il punto? Allora, il punto, se è ricorrente, se diventa quella che viene definita una cellula ritmica ricorrente, ecco che lo possiamo riconoscere. Molto spesso, e noi faremo i nostri esempi per aiutarci, quando noi abbiamo la nota puntata, già di per sé anche il termine stesso, puntare, ci si ferma un po' di più. Se si aggiunge poi la nota a completamento, qui diventa un discorso che teoricamente può sembrare un po' astratto, ma poi l'orecchio ve lo farà sentire, e affiancheremo anche l'aspetto visivo che male non fa. Allora, se mettiamo alla nota puntata il completamento, quindi facciamo l'esempio della cellula, ottavo col punto, che quindi diventa ottavo più un sedicesimo, che viene completata da un'altra nota che ha un sedicesimo. Queste due notine qui diventano proprio una cellula ritmica che, se ripetuta, crea un effetto saltellato, cioè quella nota di attesa di tiraggio con il punto e il sedicesimo, che è la nota rapida, che fa il saltello. Questo effetto all'orecchio può tornare
immediatamente. E adesso proviamo a fare qualche esempio per rendercene conto. Il primo che mi viene in mente vi può essere capitato a scuola. Spesso, per studiare proprio questa cellula ritmica, ottavo col punto e sedicesimo, si studia questo work song che è Jump Down, che ha questo effetto saltellato. Cominciamo a sentire questo frammentino. Abbiamo sentito questo esempio, vediamolo in un altro ambito, qualcosa di sicuramente popolare, non è della nostra patria, ma è un altro frammento che utilizza sempre ottavo col punto sedicesimo e ritroverete lo stesso effetto. In questo caso ascoltiamo un pezzettino e vediamo anche John Brown, altro esempio di cellula ritmica saltellata. John Brown's what he lies a-molding in the grave. John Brown's what he lies a-molding in the grave. John Brown's what he lies a-molding in the grave, but his truth still marches on. Allora, anche questo breve ma ben significativo. Facciamone un terzo per concludere, per avere la visione completa. Andiamo in ambito operistico. Un altro esempio che secondo me è estremamente calzante è un'aria tratta dalle Nozze di Figaro. Quest'aria è Non più andrai farfallone amoroso ed è, come vedrete, come sentirete, proprio ben sviluppata, specialmente in alcune frasi, su questa cellula ritmica, ottavo col punto e sedicesimo. Alla prossima! Non più entrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, nelle velle tornando al riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Nelle velle tornando al riposo, Narcisetto adoncino d'amor.